Polenta è un gioco da fare all'aperto avendo a disposizione un po' di terra o meglio ancora un po' di sabbia. Si può giocare fin da piccoli, bastano tre anni per cominciare a giocare a polenta. Prima di tutto si prepara una montagnola di terra o di sabbia che appunto sta a raffigurare la polenta. Si infila sulla cima un bastoncino e il gioco è bello e pronto. L'importante poi è rispettare il proprio turno. Al proprio turno ciascuno mangia una fetta di polenta senza far cadere il bastoncino. Chi fa cadere il bastoncino perde, tutti gli altri vincono. Come si fa a mangiare la polenta? Al proprio turno uno si avvicina alla polenta e toglie una fetta, grande o piccola come desidera, usando la mano o addirittura il braccio, usando un dito, usando la punta del dito, come preferisce e toglie la quantità che desidera. Mano a mano che si gioca, anzi molto presto, si capisce che più ci si avvicina al pericolo, in questo caso il pericolo è la caduta del bastoncino, e più è necessaria la cautela, una lezione utile per la vita. Alla fine, per forza, a qualcuno il bastoncino cadrà. Quel qualcuno che fa cadere il bastoncino si guadagna un appellativo, l'appellativo di polenta. Tutti gli altri gli diranno Polenta, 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 e chi di turno si è guadagnato questo appellativo non dovrà offendersi, perché gli hanno detto polenta, polenta o polentone, è uno pogoffo, pogoffo nei movimenti, e a turno, a tutti noi, capita alle volte di essere un pogoffi, e perciò, se questa volta tocca a noi, lo dobbiamo anche accettare, questo appellativo, senza offenderci. La prossima volta saremo più attenti. Polenta, polenta!